Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, dalla página d'Allah, che la paz e misericórdia, sotto il profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sono sempre il nostro fratello, Isaac Musa. Alhamdulillah, tornati completamente la nostra serie. La scorsa volta abbiamo iniziato a vedere il mad con lo skun, le lettere del mad che hanno lo skun dopo di essa. Quindi abbiamo visto come giocare questa carta qua. Ci sono vari modi di poter giocare questa carta qua. Abbiamo visto il primo modo, che era il ad del skun. Un ad del skun, ovvero una lettera è stata esposta allo skun. Ora vediamo la prossima, che è il madallin. Il madallin, oppure come tradotto il mad semplice. Il mad semplice, forse non potrei dire più semplice il mad naturale. No, mashallah. Non sia così. Questa qua è la traduzione, è Maddallina. Maddallin. Questo è. Ora vediamo un po' com'è che possiamo giocarci questa carta qua del Maddallin, che cosa fa, che cosa compie, com'è che gioca quando lo mettiamo in gioco. Ok? Allora diciamo subito che, come potete anche leggere, che tecnicamente non sarebbe una lettera del Mad questa qua, però i sapienti l'hanno messa tra esse, perché diciamo che non è una lettera del Mad. Andando avanti, già da quello che abbiamo scritto dopo, potete già indovinare anche voi, perché abbiamo detto che le lettere del Mad è quando sono preceduti, tipo gli A è preceduto da una Kesra, il Y è preceduto da una Damma, il Alif è preceduto da una lettera che ha il Fatah. Invece con questo caso qua, nulla di questo accade. Che cosa accade? Cosa accade? Vediamo. Che cosa accade quando abbiamo il Maddallin? Cosa accade quindi? Allora accade che abbiamo uno skun dopo la ya o il wow. Dopo la ya o il wow, silente. Quindi il wow e la ya sono silenti di loro. Dice anche, ma anche negli altri mod, il mod naturale aveva ya silente e il wow silente, soltanto che perché abbiamo detto, perché sono preceduti da una lettera che ha il kasra, come il ya, per esempio con il ya ha una kasra, o il wow che ha una damma, che è preceduta da una lettera che ha damma. Soltanto in quel caso lì diventa mod, lo allunghiamo, però anche loro sono silenti, ma non in questa maniera qua. In questa maniera qua silenti, diciamo, perché in quegli altri lo allunghi se una è damma, che il suo suono naturale è u, quindi allunghi u. Kasra, il suo suono naturale è i, quindi quella ya lì diventa i con alif preceduta dal fatah, che è a, lo allunghi a. Però in questo caso qua vediamo che il suono esce anche in maniera diversa, perché abbiamo, se il ya è silente come diciamo noi, e guardate come diciamo noi, silente preceduta da una fatah, quindi Maddallin, da una lettera che ha il fatah, quindi sia il yao e il wow sono preceduti da una lettera che ha il fatah, non una lettera che ha come vocale quella per farli diventare il mad, le lettere del mad che abbiamo visto finora. Quindi in tutti i casi avremo e la lettera che segue il yaw o il wow è silente, perché sennò in questo caso qua non diventa il maddallin. Quindi abbiamo la lettera che segue il wow o il yaw silente, abbiamo il wow o yaw silente, e abbiamo la lettera che precede il wow o yaw che ha il fatah, solo il fatah. Se è qualcos'altro diverso dal fatah, non è questo la regola di questo modo qua. Quindi, forse con l'esempio capiamo meglio. E diciamo anche che questo modo qua ci dà l'opzione della scelta. Abbiamo visto negli altri esempi di mod che abbiamo visto finora. Quindi qual è la scelta? La scelta abbiamo detto di 2, 4, 5 harakat, però
dobbiamo essere costanti in quello che facciamo, dobbiamo essere costanti con la decisione presa. Se decidiamo di fare questo modo qua la prima volta con 2 harakat, dobbiamo essere costanti ogni volta che lo incontriamo, farlo sempre 2 harakat. Se invece lo iniziamo con 4 harakat o 5 harakat, dobbiamo cercare sempre di essere costanti con il numero di harakat scelti. Quindi bismillah, l'esempio lo possiamo vedere qua. Abbiamo il sin col fatha, il wow con lo skun, quindi non è, se fosse un mad naturale avremo un damma qua invece di fatha, quindi sarebbe su, invece qua abbiamo un fatha, quindi per quello che diciamo che tecnicamente non è mad, però il suono a cui ci porta è il suono del mad, il suono a cui ci dice, ci invita, vieni, che buono, l'odorino che ci guida è una bella strada, ci porta una bella strada, ci porta sempre nella direzione del mad, quindi ci facciamo guidare, ci facciamo trascinare, quindi al-saw, è bello, al-saw, non vuoi fermarti subito al-saw, puoi fermarti, però cioè, mi trascina, quindi vuoi lasciarti trascinare, quindi al-saw, come abbiamo detto, puoi essere il fan del 2, 4, 5 harakat, la stessa roba al-bayt, puoi farlo 2 harakat, al-bayt, 4 harakat, al-bayt, 5 harakat, al-bayt, al-bayt. Naam. Stessa roba con Shin, come potete vedere anche al-bayt abbiamo il fatha e il yaw, se fosse un mad naturale oppure con le altre mad che abbiamo detto avremmo avuto il kasra, qua sulla ba, invece abbiamo il fatha, e come abbiamo detto dobbiamo fermarci anche, dobbiamo mettere lo skun sull'ultima lettera, perché dobbiamo fermarci sulla parola, se proseguiamo non viene applicata sto modo qua, non c'è modo di applicarla, questo modo qua. Per applicarlo dobbiamo fermarci sulla parola, e quindi fermandoci lo allunghiamo. Al-bayt. Naam. Questa roba qua. Ai-shay. 2. Ai-shay. Prolunga. Ai-shay. 5. Ai-shay. Naam. Alhamdulillah, per oggi ci fermiamo qua. Abbiamo visto il Madellin, che cosa fa, che cosa combina, quando lo mettiamo in campo, come gioca, come dribbla. Inshallah, quindi per oggi ci fermiamo sul Madellin. Inshallah, se il video vi è piaciuto, vi invito a lasciare un mi piace, un like e condividere il video nei vostri social con chiunque vogliate. E come diciamo sempre, condividere il piatto è sempre più buono, un piatto condiviso con altri è sempre più buono, e poi oltre a condividerlo prendi anche il hajar, per aver fatto scoprire questo bene ad altri. E quindi da Chios e Sakamusa, aspettandovi fino alla prossima volta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.